Non sei un po' agitato te? No, io sono curioso, non voglio arrivare Io sto malissimo Siamo qua davanti e ci dicono di sollevare qua e di mettere il codice No, non dirlo ad alta voce, non si può Allora, cambieranno tutte le volte Zero Tiri giù quello lì nero C'è le chiavi dentro C'è anche l'allarme Vediamo se ci troviamo qualcuno più che altro Siete pronti? Siete pronti? Sì, sì, lo metti in taccaccetti, è tipo un manco Vediamo com'è questa casa Venite dentro Adesso lascia stare Guardiamo, ragazzi scusate Scusa, vieni qua dentro Appoggia quella paglia, Ale, c'è No Aspetta, sono un'intrazione a questa Aspetta Aspetta No, c'è, io non ci credo Ale, Ale Ale, corri Scusa Guarda il frigo Questo è di qua che com'è che mi ha toccato Guardate la sala da pranzo, c'è cosa Solo, non c'è qua tutti i giorni Non c'è neanche fuori Guardate, guarda Venite a venire tutta la casa, dai Aspetta Oh, partiamo da qua, partiamo da qua C'è anche la macchina del caffè? Per qui La lavanderia Figaro, la lavanderia Ah, non c'è grande Eh, non c'è grande Ah, Ale, te l'ho detto Aspetta, vai Non c'è anche fuori Stendere i panni Stendere i panni Ok, è là Ma questi Stendere i panni Dai, dai che proseguiamo al piano sopra Aspetta Aspetta Dai No, c'era un bagneto piccolo Do c'è piccolo Sì, invece io ero qui Sì, dai Che me l'ho detto Questa è quella Matrimoniale Matrimoniale No, come si chiama? Scusa la Bisbal No Voglio Voglio vedere anche la vista C'è Il giorno scimmiette Quella lì è la nostra piscina Se non l'avete capito Ma è chiusa Eh, poi apri Eh, devi venire qualcuno? No Per apri te C'è il macchini Ah Dimo avanti L'armadio Guarda qua Guarda gli armadio Ti vuoi riuscire la mano di tutto Tieni la mano di tutto Guarda qua C'è un altro bagno C'è un'altra luce C'è un'altra bella C'è un bagno Dai, c'è un qualche specchio che c'è Per i bologni Bologni Denti che ho avuto Si, si accende Allora, avrà anche una luce Sì, dai Però ci cosa Venite Dai, dai, dai Andiamo sotto Sì, ma venga Non lo lasciamo più Da qua Occupe Ovvio No Gli mandi il link Lo mando tra Lo vai subito Aspetta, aspetta Ma il c'è un portamento qui giù C'è un bagno Sì, ma la doccia è più piccola Dai Ma che cazzo C'è un po' della poltrona in bagno Vale Ma se no Qua c'è un po' di casa di polponato Aspetta Guarda qua Ma cazzo che c'è Ma qui non è che c'è un po' di casa di polponato No, è tutto È tutto Hai visto È tutto No, strane È diretto Quindi dove farlo Dove Ah, dopo decidiamo No, scusa No, scusa Ma questa cosa c'è lì dietro Che cosa c'è questo pane di vino Che c'è Oh mio Figa il bar Dio Questo è il mio E poi dicono che non si possono fare le peste qua C'è, dai No, c'è questo qui Com'è? È il cavatappi Oh, guardiamo qua Guardiamo qua Chi è che mi apre questa porta? Ti prego Ma qua è la piscina C'è Abbiamo una casa Ma dai Che che va fuori Ah, questo è il davanti Ok, l'altro Aprimi l'altro Che di qua Di qua vai proprio in piscina Invece allora Apri che che non si vede un pifero Accenditi Oh, per me ci perdiamo qua in casa C'è la palestra Dov'è la palestra? Eccola La mia palestra Questo è il mio ambiente Scusa Fantastico Mi sa che Se vengo in vacanza Per far palestra Non lo faccio a casa Lo faccio in vacanza E qui Piscina Andiamo a chiamare mia mamma Bonjour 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 Scusate E qua per così E lungo sulla piscina Che domani la tiriamo su È calda? C'è un po' Un regalo Di compleanno Da parte mia Di papà E di Ale E della nonna Ok? Oltre a quelli Che ti diamo Di regali Ma c'è l'acqua Dentro la jacuzzi Oh, sentila Sentila No, è pronto È pronto Aspetta Adreda Aspetta Guarda la casa Vieni mamma Guarda che casa Ho scelto per voi No, dai Ma te non l'hai ancora vista Mamma C'è l'acqua qua dentro C'è la jacuzzi Con l'idromassaggio Vieni a vedere Metti la manina dentro Per piacere È già riscaldata? Sì Sono la prima Sono la prima Questa è la nostra piscina Mamma mia Guarda Riscaldata l'acqua Riscaldata anche quella Sì, c'ha il coso No, vieni in casa prima Vieni, vieni Che si esce di là dopo Vieni Vieni a vedere Io voglio vedere La tua fazza Amore Aspetta Dred No, è vero Siamo al piano terra Però No, è lo scappostino Vieni su Ovviamente Guardate l'ambient Di questa sera Quello là è il mare Dove ceneremo Ovviamente Questa sera abbiamo Gli uomini in cucina Cosa state preparando di buono? Sicola Sembrate un po' rusni Si vede che siamo Dei poveretti Non stiamo molto bene In una casa come questa Siamo nel russo Il russo dei poveri Il russo è quello Dai Dai Figa Se va bene Pagliando Figa Se lo tacchino Dale Ragazzi Abbiamo fatto quasi le 10 Questa sera Dai Mostri con l'altro È il compleanno di Dread Andiamo a svegliare tutti Perché è ora di fare colazione Che abbiamo tante cose da fare Vai Che c'è qui da dentro Si sta piacendo una svegona Siamo svegli Giulia Ci puoi entrare Tanti auguri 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.